Dammi tre parole, sole, cuore, amore, la ricordate? E questa è stata una bella ittona per quei tempi, eh E siamo rimasti nello stesso mood nel 2021 Questo mi viene in mente se devo parlare di Sissi Questa nuova ragazza di Amici, a quanto ho capito credo sia nuova Che insomma esordisce con questo suo inedito, come come Io mi sento molto in imbarazzo quando sento questi testi Come faccio a non pensare a te per ore, come come Cioè mi sento profondamente in imbarazzo Mi sento debilitato Perché poi alla fine non è che la canzone è brutta E non è che lei non è brava Ha un buon gioco, insomma riesce a passare Dalle note più gravi all'acuto In maniera molto interessante Ha un buon controllo vocale E la canzone fondamentalmente Mi ricorda un po' lo stile R&B Cioè, R&B Che brutta fine che ha fatto Mi ricorda tante cose Cioè il pezzo ci sta Ma tra tutti i ragazzi e gli inediti che avranno presentato Per entrare in un programma televisivo Ma perché dobbiamo Dobbiamo sempre valorizzare sta roba qua? Ma uno sembra che vuole sempre criticare Ma chi ti vuole criticare? Sì, sì Cioè Si vede che c'hai voglia di fare Si vede che ci tieni Hai fatto una buona performance Anzi anche una buona voce Ti auguro il meglio Io non sto criticando lei Sto criticando Sto cazzo di testo Ma li vogliamo un attimo Valorizzare i testi O veramente dobbiamo scrivere musica Solo per la radio Ok? Dice Oh, stanno amici Che cosa devono fare? E che devono fare? E ragazzi Cioè nel senso Siamo una società di persone Ipnotizzate Dalla merda Tra l'altro avete visto Che sono usciti I vari singoli Di Flazza e Inder Che sono usciti da amici E stanno facendo Dei numeri Imbarazzanti Perché Non hanno la stessa visibilità Freschi freschi No Sapete qual è il discorso? Che quando esce un singolo Di uno che sta nel talent Di uno che sta in un In un certo settore Quel singolo Viene spinto Dalle playlist Dalle radio Dalle cose Per questo che poi diventa un successo È dopato Capite? È questa la verità Per questo una canzone così Non è che è bella O non è bella Questa canzone qui Se lei non la cantava da amici Se uscisse così normalmente su Spotify Anche che ci metti Un sacco di budget Fai massimo Diecimila ascolti Ma veramente Poi ovviamente Se la fai uscire Dopo amici Comunque rimani su quel livello Ma Se poi quando la spingi La mettono nelle playlist Quelle loro La fanno girare E via qua E via là E conviene a tutti E via il passaggio radiofonico Non è che una canzone È una hit La fai diventare Una hit Punto Non è che Ci sta tanto da dire Tanto da aggiungere La fai diventare Una canzone Che Che la gente Inizia A voler sentire Perché la sente Gliela inculchi Gliela forzi Però poi questi artisti Finito il talent Che succede? Che magari hai anche un sacco di gente Che ti conosce Hai anche un sacco di fan Ma poi i nuovi singoli I nuovi inediti E lentamente si va sfumando Lentamente la gente si stufa Perché fai I dischi con le canzoni Già edite Per vendere di più E poi qua E poi là E giustamente uno dice Cazzo sono tuo fan C'hai cinque canzoni Nel background Ti seguo da un anno Mi fai uscire la Deluxe Edition Con le solite canzoni Più due E mi sono rotto E cazzo Dice una fan media Che Sento Sento proprio Che questa roba Più che una ragazzina Di 14 anni Non può cascarci E ragazzi Allora A livello artistico Che percorso facciamo? Che Contributo diamo Noi alla società Che contributo diamo A noi stessi E questo dobbiamo pensare O vogliamo ancora fare Un artista Di ah si Quello Quello è stato da amici E mbè E quindi Che valore c'hai? Come uno dice Vuoi fare l'attore Che fai fatto il grande fratello? Vergognati Per carità amici Va bene Una buona piattaforma Ci sta anche roba di qualità Di tanto in tanto E sta canzone Non è Il male assoluto Non è marcia E lei Ci sa anche fare Ma è la mentalità È quella Quella con la quale Si entra In questo mondo Che è sbagliata Ma non solo La mentalità E il modo Cioè Non solo la mentalità In cui si entra In questo mondo La mentalità Con la quale Ci si approccia Al foglio È quella La problematica Vera Se non c'è un cazzo Da dire Non dire niente Se vuoi fare musica Perché non vuoi fare altro Perché è il tuo sogno Perché Vuoi che la gente Ti guarda E ti dica Sei brava Se non hai un cazzo Da esprimere Lascia fa Se quello che devi esprimere È sole sole Cuore cuore Lascia sta Per te stessa Perché oggi non lo vedi Ma domani Vabbè Fai sempre in tempo A cambia testa Ecco Mettiamola così Segui i podcast Di voice Sulla tua app Di podcast preferita E se sei un utente Prime Ascoltalo senza pubblicità Su Amazon Music Idete